Primi Vespri, Sabato, Festa dell'Ascensione del Signore. O Dio, vieni a salvarmi! Signore, vieni presto in mio aiuto! Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen! Alleluia! È asceso il Buon Pastore alla destra del Padre, veglia al piccolo gregge, con Maria nel Cenacolo. Dagli splendori eterni scende il crisma profetico che consacra gli Apostoli, araldi del Vangelo. Vieni, o Divino Spirito, con i Tuoi santi doni e rendi i nostri cuori tempio della Tua gloria. O luce di sapienza, rivelaci il mistero del Dio trino ed unico, fonte d'eterno amore. Amen! Mandato dal Padre, sono venuto nel mondo, ora lascio il mondo e torno al Padre. Alleluia! Lodate, servi del Signore! Lodate il nome del Signore! Sia benedetto il nome del Signore, ora e sempre! Dal sorgere del sole al suo tramonto, sia lodato il nome del Signore! Su tutti i popoli, eccelso è il Signore, più alta dei cieli è la sua gloria. Chi è pare al Signore nostro Dio che siede nell'alto e si china a guardare nei cieli e sulla terra? Solleva l'indigente dalla polvere, dall'immondizia rialza il povero per farlo sedere tra i principi, tra i principi del suo popolo. Fa abitare la sterile nella sua casa, quale madre gioiosa di figli! Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen! Mandato dal Padre, sono venuto nel mondo, ora lascio il mondo e torno al Padre. Alleluia! Il Signore Gesù parlò con i Suoi per l'ultima volta, poi, assunto in cielo, alla destra di Dio. Alleluia! Lodate il Signore, popoli tutti, voi tutte nazioni, dateli gloria, perché forte è il suo amore per noi e la fedeltà del Signore dura in eterno. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen! Il Signore Gesù parlò con i Suoi per l'ultima volta, poi fu assunto in cielo, alla destra di Dio. Alleluia! Nessuno è mai salito al cielo se non il Figlio dell'uomo venuto dal cielo. Alleluia! Noi ti rendiamo grazie, Signore Dio Onnipotente, che sei e che eri, perché hai messo mano alla Tua grande potenza e hai instaurato il Tuo regno. Leggenti, fremettere, ma è giunta l'ora della Tua ira, il tempo di giudicare i morti, di dare la ricompensa ai Tuoi servi, ai profeti e ai santi, e a quanti temono il Tuo nome, piccoli e grandi. Ora si è compiuta la salvezza, la forza e il regno del nostro Dio e la potenza del suo Cristo, poiché è stato precipitato l'accusatore, colui che accusava i nostri fratelli davanti al nostro Dio giorno e notte. Essi lo hanno vinto per il sangue dell'agnello e la testimonianza del loro martirio, perché hanno disprezzato la vita fino a morire. Esultate dunque, o cieli, rallegratevi e gioite, voi che abitate in essi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nessuno è mai salito al cielo se non il Figlio dell'uomo venuto dal cielo. Alleluia. Dio, ricco di misericordi, per il grande amore con il quale ci ha amati, da morti che eravamo per i peccati, ci ha fatti rivivere con Cristo. Per grazia, infatti, siete stati salvati. Con Lui ci ha anche risuscitati e ci ha fatti sedere nei cieli, in Cristo Gesù. Ascende Dio tra canti di gioia, alleluia, alleluia. Ascende Dio tra canti di gioia, alleluia, alleluia. Il Signore tra squilli di trombe, alleluia, alleluia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Ascende Dio tra canti di gioia, alleluia, alleluia. Padre, ho rivelato il Tuo nome a quelli che mi hai dato. Prego per loro, non per il mondo. Ora che vengo a Te, alleluia. L'anima mia magnifica il Signore e il mio Spirito esulta in Dio, mio Salvatore. Perché ha guardato l'umiltà della sua serva, d'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno Beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente e Santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio. Ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore. Ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili. Ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote. Ha soccorso Israele e suo servo ricordandosi della sua misericordia, come aveva promesso i nostri padri ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Padre, ho rivelato il tuo nome a quelli che mi hai dato, prego per loro, non per il mondo, ora che vengo a te. Alleluia. Acclamiamo con gioia il Cristo che siede alla destra del Padre. Tu sei il re della gloria, o Cristo. Signore, hai portato nei cieli la nostra fragile umanità. Distruggi in noi la colpa antica e ridonaci la dignità perduta. Sei disceso per noi, per la via dell'amore. Per essa guidaci tutti dove tu sei. Hai promesso di attirare ogni cosa a te, non permettere che ci separiamo dalla Chiesa che è tuo corpo. Ci hai preceduto nella casa della gloria, donaci di abitarvi fin d'ora col cuore. Quando verrai per giudicare il mondo, fa che insieme ai nostri fratelli defunti celebriamo la tua infinita misericordia. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Esulti di santa gioia la tua Chiesa, Signore, per il mistero che celebra in questa liturgia di lode, poiché in Cristo, asceso al cielo, la nostra umanità è innalzata accanto a te e noi, membra del suo corpo, viviamo nella speranza di raggiungere il nostro capo nella gloria. Egli è Dio e vive regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Il Signore ci benedica, ci preservi da animale e ci conduca alla vita eterna. Amen. Grazie a tutti.